Alla fine, parte e tante sono i voti e non spiace! E amori, spiace veramente! Grazie a tutti! Per conno, per conno, per conno! Grazie! E tranquilli comunque adesso, ecco un bel applauso alle forze dell'ordine! Grazie, grazie veramente! E siete sempre presenti con un manganello! Guarda! E' visto? E' bastato! Un manganello! Alla fine, tutti! Sono anche Storapi! almeno l'altra sera cantavano bella ciao ragazzi forza dai se no non vi mandiamo a Sanremo l'anno prossimo un po' di intonazione, un po' di combinamento